Ridicolo, se non c'è mi arrabbio tantissimo con me stessa che mi fido della gente No, no, è mio, via Ce l'abbiamo, ce l'abbiamo Ma adesso vi devo raccontare cos'è successo perché non avete idea Era rimasto solo questo? Comunque se mi vedete in giro con sto coso più grosso di me, that's me, totale Eccola qui, ve la faccio vedere meglio Era rimasta solo questa fantasia e noi non siamo certo schizzinosi Bellissima, veramente bellissima Vi faccio vedere quali sono le fantasie disponibili Questa era la mia preferita ma va bene così Questa era la seconda, quindi molto estiva Molto molto contenta Mentre il prezzo è 9,90 come ogni anno E vedremo se il prossimo mese ci sarà la pochette Perché dicono che ci sarà la pochette Oggi il mio giornalaio di fiducia ha deciso di farmi uno scherzetto E non mi ha tenuto vog, quindi sono corsa alla ricerca della rivista Perché volevo assolutamente la tote bag E il mio giornalaio di fiducia non è più il mio giornalaio di fiducia Che si sappia Comunque sono stata fortunata perché l'ho trovato Ho trovato questa fantasia Volevo prendere un altro perché lo volevo mettere a un euro su Vinted Per fare una sorpresa Insomma chi mi segue Il fatto che era l'ultimo Per cui sono mezza ammazzata per recuperarlo Io non so Se mi capita di trovarlo un altro in giro Lo prendo e lo metto su Vinted a un euro Per farvi un regalo perché so che è super ricercato Ma tanto sicuramente non si troverà da nessun'altra parte Raga, sono super super richiesti Tant'è che questo era l'ultimo E questa era l'unica fantasia disponibile appunto Ma va bene così Tra l'altro quanto si vede che ho corso Sotto il sole Cioè appena sono passati i miei Perché stavo facendo tutt'altro Io aspettavo la chiamata del mio giornalaio di fiducia Che non è arrivata e non sarebbe mai arrivata Se i miei non avessero avuto l'idea di andare a vedere Cosa stavo dicendo? Ho mollato tutto, sono uscita così Come con le prime cose che ho trovato Infatti sembro una gelataia Ora corro a casa Però sono contenta Perché finalmente ho la mia tote bag di Vogue La volevo dall'anno scorso Quindi sono troppo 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 contenta